novembre è il giorno in cui viene celebrata la ricorrenza della commemorazione dei defunti e anche il comune di Fano, come ogni anno, ha voluto ricordarli con una cerimonia ufficiale. Un corteo formato da autorità civili e militari, tra cui il sindaco Massimo Seri e il capo di gabinetto della prefettura, Donatella Corvatta, ha prima depositato una corona d'alloro al monumento alla Resistenza in piazzale Malatesta, per poi spostarsi in viale Buozzi dinanzi al monumento ai caduti. È seguita una santa messa al cimitero urbano officiata insieme a padre Lorenzo da don Antonello Nanni della comunità dei Frati Cappuccini, che durante l'omelia ha citato una poesia di Ungaretti intitolata Soldati. Si sta come d'autunno sugli alberi le foglie. La poesia, scritta in tempo di guerra, vuole esprimere l'incertezza e la precarietà della vita dei soldati al fronte, che potevano morire da un momento all'altro, ha spiegato il sacerdote, esattamente come le foglie in autunno. Basta un colpo di vento per farle staccare dai rami, ma quelle foglie continueranno a concimare sia il terreno che l'albero da cui sono cadute. Dobbiamo vivere senza aver paura di morire, ha detto, e con un senso di riconoscenza. Gli uomini virtuosi, inoltre, sono menzionati anche nella Bibbia. Nella loro discendenza, c'è scritto, dimora una preziosa eredità. E siamo noi quella discendenza, siamo quei figli ai quali i caduti hanno trasmesso i veri valori della vita, come la libertà, l'amore per la patria e l'impegno per un mondo migliore. Giusto ricordare coloro che hanno servito il paese, che sono caduti nelle due guerre, e quindi è giusto non dimenticarli, perché se oggi noi viviamo anche questo momento di libertà e grazie anche al sacrificio che queste persone nel servire il loro paese hanno dato alle comunità che sono, alle generazioni che sono seguite. Quindi è un momento di forte radicamento ai nostri valori, ma anche un alto senso civile. Quindi è giusto che le istituzioni siano presenti in questo momento di preghiera per chi ha fede, ma anche in senso laico di rispetto verso chi si è sacrificato per gli altri.